Oh, passamelo un po', oh, senti, oh, senti, ascolta a me, io mi chiamo Massimo Carminati, segnatelo il suo nome, Massimo Carminati, segnatelo, capito, segnatelo, io sono quello che abita là, se mi venite a fare l'impianto, bene, se no non me ne frega un cazzo di niente, capito, Massimo Carminati, segnatelo così vai su internet e vedi chi sono io, capito, segnatelo il suo nome, ascolta a me, segnatelo il suo nome, così vai su internet e sai chi cazzo sono io, se non mi ha attaccato il telefono e entro domani, a me non me ne frega un cazzo, vado su spazio, Venga, cerca te